Nera? Noi Nera? Grazie Ma è una camminata, una torcia Vai compagnia Lorena A già ti howl chiede? Trazione Come se fosse un po' E' non? Ma come se fosse un po' Si è un po' Perciate Non ci sono Ma è Non ci sono Come si è un po' È un po' non ci fai